Teseo non è uno degli autori greci più conosciuti, e questo mito, quello di Ero e Leandro, uno dei miti più conosciuti per l'appunto. Loro due sono due giovani che abitano in città separate da uno stretto di mare nell'Ellesponto, che è percorso da correnti impetuose che paiono inattraversabili. E come se non bastasse, le due famiglie di Ero e di Leandro, come se fossero degli antichi Romeo e Giulietta, ne osteggiano la storia d'amore. Ma questo non basta per fermarli. E Leandro ogni notte si tuffa e decide di affrontare la corrente per raggiungere l'amata Ero, che è una sacerdotessa di Afrodite, che tiene, lo aspetta sull'uscio con in mano una candela, la cui luce possa guidare l'amato tra i flutti. Come spesso accade per queste storie, purtroppo, la fine è tragica. Leandro si perde nei flutti perché una notte, senza che Ero se ne accorga, la luce si spegne. La prima attestazione di questo mito viene fatta da Publio Ovidio Nasone nel primo secolo d.C. e la seconda, la più famosa anche, questa che andremo a leggere, da Museo Grammatico, un autore tardo, V-VI secolo d.C. è datato. Quindi una sorta di canto del cigno, della grecità classica, di questa letteratura come noi la conosciamo. Però non solo. Virgilio nelle Georgiche cita questo stesso mito e perfino Petrarca si paragona ad Ero e Leandro nei suoi trionfi. Nel 300 il mito di Ero e Leandro ha grande successo. Successivamente è ripreso anche da Dante nel 28° canto del Purgatorio, quando incontra Matelda e non riesce a raggiungerla perché i due sono separati appunto da un corso d'acqua, e quindi Dante si paragona proprio a Leandro, che non riesce a raggiungere la sua amata. In seguito, nel 1200, Pierre Berchour, che è un benedettino, realizza un'altra versione del mito, quindi lo cristianizza, ne crea un'allegoria. Leandro è metafora della vita umana e dell'uomo, il mare è appunto tutto il percorso dell'uomo nella sua vita, la lanterna è la fede e Ero è l'intelligenza divina. Addirittura poi Berchour dice e spiega che Leandro in realtà è proprio Cristo che muore e si sacrifica per l'umanità. In seguito abbiamo Giovan Francesco Straparola nel 1500, che invece inverte appunto il ruolo dei due protagonisti. Quindi abbiamo Ero che diventa Margherita e che è lei che si butta nel mare per raggiungere l'amato, che è Teodoro. Però i fratelli della donna sono gelosi, quindi la fanno affogare in mare, lei perde l'orientamento e annega e muore, e poi il cadavere verrà ritrovato proprio dall'amato. Nel romanticismo il mito ha grande successo, in particolare Keats ne scrive un sonetto ispirato, e addirittura Byron è così colpito dalla storia del mito che decide lui stesso di attraversare appunto tutto l'Ellesponto a nuoto. E in campo musicale invece abbiamo Liszt, Schumann e poi Catalani, che realizzano appunto i loro componimenti basandosi appunto su questo mito. De quiano peplos, anedra menuctos unicle, andras nuc non abusa, caiu poseonti Leandro. Alla poluflo isboio, parei onessi zalasses, angeliena ne mimne, faeno menon umenaion, maturien, lucnoio polucla utoio docheuon. Eunes de crufies, telescopon angelioten. Osti de quianes, lipofengia nuctos omicle. Ero, lucnon e faenen. Anapto menoio de lucno, sumo neros e flexen, e pego menoio Leandro. Lucno caio menosune caieto, palde salasse, maino menon, rozion, puluechea, bombona cuon, etre memento proton, e peita de salsa saeirais, toiois, oi proselecto paregore omfrinanunzois. Già sorgea la tenebra notturna in nere vesti, portando il sonno agli uomini, ma non all'innamorato Leandro, che sulla riva del mare rumoreggiante attendeva la comparsa del messaggio d'amore, spiando l'arrivo della luce funesta, annuncio lontano del letto segreto. E quando Ero vide spegnersi il giorno nella nera tenebra notturna, espose la lampada, e accesa la lampada, amore
accese il cuore dell'impaziente Leandro. Bruciava assieme alla lampada e accanto al mare, sentendo l'eco sonante dei flutti furiosi. Tremò dapprima, ma poi riprese coraggio e così disse, esortando il suo cuore: Deinos eros kai pontos amelikos, alla salasse sefi nudora, toderotos e me flegendo mi compiu. Azio pur gradie, medeidis inepito nudor. Deuro moies filoteta, tidero ziona legizeis, agnoseis, oti più pris apostolos esti salasses, kai cratei pontoio, kai emeteron naon. Terribile amore, spietato il mare! Ma il mare è acqua, l'amore è fuoco che brucia dentro. Scegli il fuoco, mio cuore, non temere la piena delle acque. Andiamo verso l'amore, perché preoccuparsi delle onde? Non sai che Afrodite è nata dal mare e domina sul mare, come sui nostri dolori?